Benvenuti, oggi siamo all'interno del Dipartimento di Meccanica del Politecnico di Milano insieme alla professoressa Serena Graziosi. Buongiorno. Buongiorno Luca e benvenuto presso il Dipartimento di Meccanica del Politecnico di Milano. Io sono una docente di questo dipartimento e nelle mie attività di didattica e di ricerca mi occupo di supportare il progettista nell'analizzare un problema tecnico e nel trasformarlo in un'opportunità e quindi in una soluzione tecnologica. E nel fare questo, nel fornire questo supporto, il progettista ha bisogno di approcci operativi e di strumenti che appunto supportino questa trasformazione dall'idea al prodotto, alla soluzione tecnologica. E parallelamente a questo è ovviamente altrettanto fondamentale sempre guardarsi attorno, cogliere le rivoluzioni tecnologiche che stanno avvenendo e che ci circondano, perché come nel caso delle tecnologie di additive manufacturing, queste rivoluzioni poi influenzano la nostra possibilità ovviamente di sviluppare nuove soluzioni tecnologiche, nuove geometrie, nuove forme, alzare il livello di complessità, aumentare il livello di complessità raggiungibile. E ovviamente tutto ciò influenza anche il processo di progettazione e gli strumenti che utilizziamo per progettare. All'interno del Dipartimento di Meccanica tu ricopri una figura di esperta di Design for Additive Manufacturing. Cosa mi puoi spiegare di questa figura? L'esperto in Design for Additive Manufacturing è colui e colei che conosce ovviamente molto bene, deve conoscere molto bene la tecnologia dal punto di vista delle opportunità che offre in ottica, abbiamo detto, di progettazione, il ventaglio di opportunità che apre da questo punto di vista e conosce ovviamente quelli che sono i vincoli dettati dalla tecnologia, in sostanza conosce le regole del gioco. E l'obiettivo è quello di capire come queste tecnologie possano poi all'interno di un contesto industriale favorire lo sviluppo di nuove soluzioni tecnologiche e quindi di nuovi prodotti. Ovviamente l'esperto in Design for Additive Manufacturing prova anche a contribuire allo sviluppo della tecnologia di tutta la parte, diciamo, adesso correlata dal punto di vista hardware e software anche. La nascita di figure come la tua, quindi di esperti in questi Design for Additive Manufacturing, forse è dovuta anche al fatto che siamo in un periodo storico di svolta per questa tecnologia, quindi bisogna ripensare a una serie di strumenti, a una serie di forse anche alla concezione della tecnologia stessa. Secondo te a che punto siamo? Sicuramente siamo in un periodo storico di grande fermento, è anche addirittura difficile tenere il passo con tutte le novità che quotidianamente abbiamo a disposizione o delle quali possiamo leggere, sia dal punto di vista delle tecnologie, abbiamo detto, ma anche dei materiali processabili attraverso queste tecnologie e ovviamente tutto l'aspetto digitale che ovviamente circonda questo mondo dell'additive manufacturing in relazione ovviamente alla possibilità di creare questi modelli tridimensionali che poi posso andare a realizzare, ovviamente a stampare. E questo sta portando un forte interesse ovviamente sia in ambito accademico ma anche in ambito industriale, sempre nell'ottica di queste opportunità che si aprono lato progettazione dal punto di vista della complessità delle forme che riesco a realizzare, dal punto di vista del controllo delle proprietà e quindi l'ottimizzazione nel suo complesso del progetto volto ad esempio raggiungere obiettivi di alleggerimento o di performance ovviamente avanzate. E quindi questo significa dal punto di vista accademico anche iniziare a formare o investire nella formazione dei nuovi progettisti, dei futuri ingegneri, iniziando ovviamente spiegando loro quello che è il vantaggio di queste tecnologie e come lavorano queste tecnologie e fornendo loro le basi per concepire anche i nuovi strumenti che si stanno affacciando per arrivare a realizzare queste forme complesse, queste geometrie complesse. Perché sì, abbiamo bisogno anche di nuovi strumenti, ma come dicevo prima questo fermento che ruota attorno al mondo dell'additive è veramente a 360 gradi, quindi tecnologia, materiali, strumenti di progettazione.
Da quello che mi dici mi sembra di capire che si sta tentando quotidianamente di alzare l'asticella sempre più in alto. Ti faccio un esempio che mi viene in mente, la stampa multimateriale. È una strada percorribile? A che punto siamo? Ovviamente per quello che mi puoi dire. Sì, è una strada percorribile, anzi dobbiamo percorrere sempre nuove strade, ovviamente, perché la stampa multimateriale può ulteriormente innovare e cambiare il paradigma di progettazione, perché non solo posso avere una distribuzione puntuale e controllata del materiale all'interno del mio design space, del mio volume di progettazione, ma immaginiamoci la possibilità di controllare localmente le proprietà del materiale, quindi la possibilità di combinare materiali aventi caratteristiche eterogenee fra di loro. Ovviamente è una sfida perché tutto ciò comporta tutta una serie di, una valutazione di tutta una serie di difficoltà, di challenge, di sfide dal punto di vista tecnologico, volto a capire ad esempio come gestire l'interazione tra materiali eterogenei, sia dal punto di vista ovviamente della processabilità, ma anche poi della creazione stessa del componente a livello chimico, meccanico, termico. Quindi ci sono tutta una serie di aspetti che devono essere considerati e ovviamente parlare di stampa multimateriale in realtà significa parlare di diverse strategie per fare in modo che avvenga questa possibilità di combinare fra di loro materiali eterogenei. Come dicevo, ci sono già delle soluzioni dal punto di vista industriale e quindi che ci permettono di iniziare a comprendere quelle che sono le difficoltà da affrontare, ma parallelamente ovviamente tutte le opportunità che questa tecnologia, questo insieme di tecnologie possono offrire, sempre appunto nell'ottica di aumentare le opportunità di progettazione e anche il range di materiali ovviamente utilizzabili e combinabili fra loro. Mi dicevi che c'è molto fermento intorno al mondo dell'additive, c'è molto entusiasmo e questo entusiasmo sta portando avanti dei tentativi di applicare questa tecnologia ai settori più disparati e con soluzioni a volte anche molto fantasiose. C'è qualcosa che ritiene particolarmente interessante all'interno di questi tentativi? Innanzitutto ben vengano i tentativi, perché ogni tentativo porta con sé un insegnamento, che sia positivo o negativo. E quindi questo ci permette di accrescere quelle che sono le conoscenze che noi abbiamo di queste tecnologie e anche cercare di capire come migliorarle e come di nuovo sfruttarle dal punto di vista della progettazione. Nel mio lavoro ho avuto la fortuna di sviluppare in prima persona o leggere, quindi documentarmi in relazione a soluzioni e applicazioni che veramente abbracciano tantissimi settori industriali e campi applicativi, anche molto eterogenei fra di loro. Sicuramente un ambito che mi affascina è legato all'uomo, quindi a capire come queste tecnologie possano migliorare il nostro modo di vivere, il fatto che ognuno di noi è diverso dall'altro e quindi valorizzare questo concetto di diversità che l'additive sicuramente ci permette di valorizzare, quindi la diversità nel modo che seguiamo per svolgere il nostro lavoro quotidianamente, la diversità dal punto di vista antropometrico, la diversità anche nel modo con cui noi viviamo la nostra quotidianità, facciamo sport ad esempio, e quindi immaginiamoci tutta una serie di soluzioni indossabili, leggere, traspiranti, performanti, che quindi ci accompagnano nella nostra quotidianità. Poi ovviamente c'è tutta la parte legata all'alleggerimento in ottica di mobilità ovviamente, quindi come abbiamo visto possiamo veramente spaziare in tantissimi campi industriali, da magari il mondo della biomedicale al mondo della mobilità, anche della moda ovviamente. Vorrei concludere, Serena, con qualcosa di un po' più personale legato alla tua figura. Hai prodotto numerose pubblicazioni su questo argomento che hanno trattato vari argomenti.
ce n'è qualcuno che ti sta particolarmente a cuore? Sì, allora devo dire che sicuramente l'additive, quindi le tecnologie di manifattura additiva, grazie a questi scenari che stanno aprendo dal punto di vista della progettazione volta appunto a raggiungere dei livelli di complessità sempre più spinti, quando si parla di complessità e bellezza della complessità si pensa alla natura ovviamente, no? La natura da sempre ispira l'uomo e stiamo assistendo proprio anche da questo punto di vista a un sempre più rinnovato fermento nel cercare di capire come determinati fenomeni naturali possano ancor più essere trasposti in un contesto ingegneristico, perché ora abbiamo gli strumenti appunto che stanno evolvendo, anche le risorse dal punto di vista computazionale per cercare di appunto traslare questi processi che caratterizzano il mondo della natura all'interno ovviamente di un contesto ingegneristico, nell'ottica di appunto ottimizzare sempre di più le forme e la quantità di materiale che utilizziamo, anche in un'ottica ovviamente di sostenibilità, creare geometrie o comunque soluzioni sempre più adattabili a quelle che sono le variazioni del contesto, delle condizioni al contorno in cui la mia soluzione, il mio componente opera. E anche la stampa multimateriale, la natura ha saputo e sa ancora combinare fra di loro materiali aventi caratteristiche differenti, la natura sa rigenerarsi a seguito di un evento magari anche eccezionale, e quindi cerchiamo ancora di più di capire. Quello che sicuramente è interessante è approfondire e formalizzare questi fenomeni, cercando poi di trasporli quindi in un contesto ingegneristico e avendo ora sempre più consapevolezza del fatto che possiamo arrivare a alzare quindi questo livello di difficoltà, alzare questo livello di complessità, ma è una nuova sfida e quindi si aprono nuove opportunità, quindi la bellezza della complessità. Meraviglioso e molto molto interessante. Io ti ringrazio Serena per il tempo che ci hai dedicato, sono sicuro che ci saranno altre occasioni di parlare insieme. Grazie mille, grazie. Grazie a te Luca, è stato davvero un piacere, ovviamente sono molto contenta che queste tecnologie stanno ad oggi veramente riscuotendo un grande interesse, quindi davvero un piacere, grazie.